spettacolo ma che bello! fai una puto a questi ma che belli! figo, canta! allora, hai marì che disperazione trovarsi al tramonto davanti alla mediocrità ma che parole hai da mettere in una filastrocca? e così mi riempio la bocca con la filastrocca che canta la complicità hai marì che disperazione trovarsi a cantare canzoni d'amore per te hai marì la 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 ok, questo è per tutti quanti un girotondo, passa il bicchiere, un girotondo, dammi da bere, un girotondo, passa il bicchiere, dammi da bere, per carità è finito no, vabbè, ora è la fine filastrocca 2 eh, ma è la stessa di prima qual'era la fine, questo è l'inizio ah, ok the great song of indifference ha minceva sto buon dader ha minceva ste vofermer ha minceva ste dised, no? ha minceva neanche un po! cazzo, è giusta? hai indovinato!